I see the visitation of the Lord coming to Italy. Ho visto la visitazione del Signore venire in Italia. So I see revival. Revival is coming. Quindi vedo il risveglio sta arrivando. Hallelujah. Alleluia. Blessed are they Beati sono coloro that are invited into the wedding supper of the Lamb. che sono stati invitati nelle nozze dell'agnello. I'm going to describe the visitation. Io descriverò la visitazione. Number one, I see the open heaven here Numero 1, vedo i cieli aperti qui, in this country. in questo paese. In the dream, In un sogno, the Lord has put me walking and heaven opened and rain is falling. I see heavy droplets as I'm walking. il Signore mi ha fatto vedere qui in un sogno, mentre stavo camminando, ho visto i cieli aperti e è cominciato a piovere, gocce di piovere And the continuamente. droplets, they are hitting the water and jumping up like this as I'm walking E like this. mentre stavo camminando, l'acqua stava toccando la terra così, stava saltando così, mentre stavo camminando. Let me repeat that. Voglio ripetere, In the dream, in un sogno, the Lord made me walk in Italy. il Signore mi ha fatto camminare in Italia. And as I walk, E mentre camminavo, heaven opens il cielo si aprì and rain falls, heavy droplets like E this. poi They hit and pioggia. jump up. They hit and jump up. gocce di pioggia forte, grande, stavano toccando per terra, così. They hit and jump up. Hanno colpito la terra e saltavano, toccavano And la terra e I'm walking. saltavano. And I'm walking. Mentre stavo camminando. Number two, Punto numero 2. I am walking. I think it's a walkway or it's a house Mentre sto camminando, sembra una casa or it's a walkway oppure un via dove camminano, where the roof ends. dove finisce il tetto. I see the rain falling by the ends of the roof. Io vedo la pioggia scendere dal tetto della casa. Avivamiento viene. E il risveglio viene. Avivamiento histórico viene aquí. Il risveglio storico viene qui. Avivamiento para cosechar almas. Para cosechar almas. For La- harvesting the soul. Collieta almas. Il risveglio per raccogliere anime sta arrivando qui. Avivamiento de santidad. Il risveglio di santità. Avivamiento de arrepentimiento. Il risveglio di ravvedimento. Avivamiento de prepara camino, Mesías viene. Il risveglio di preparare la via perché il Messia viene.